Il cavolo quel che si trova sui trovi No, no, no Non di allarmare, Apu Vai pure avanti con le tue solite faccende quotidiane Proprio come se non portassi questo Sembra come che il suo copricapo emette strano ronzio, signore Forse ha un ape dentro il suo sombrero? Ave, io, no, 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 no Omer, quel cappello, faceva parte della squadra da vent'anni. Gli restava un solo giorno per andare in pensione. È arrivato il momento di riempire. Gira rosto di otto. Oh, è un pochino incrostato di luridume. Oh, beh, non importa. Vendiamo lo stesso anche lui. Che questo rimanga segreto tramite. Cappello schiacicato. Per dindirindica l'abbiamo inchiodato, signor Simpson. Ora dobbiamo... Signor Simpson. Una dog, per favore. Un cosco.